Musica Possiamo lasciarlo così qualche giorno, forse una settimana Chiamali, di loro che stiamo arrivando Appena possibile Desmond Miles La tua vita è cambiata parecchio nel giro di poco tempo Due mesi fa preparavi drink per banchieri e celebrità Dai guardati adesso Sei un assassino Uno di noi Uno dei buoni Che bello, eh? Uomini e donne votati a preservare la vita umana e la libertà Non come quei templari Autocrati freddi e calcolatori, ossessionati dall'ordine Facciamo del nostro meglio per fermarli Del nostro meglio Ah ma tutto questo te lo ricordo, vero? Ti ricordi l'animus? La macchina che usiamo per rivivere i ricordi dei nostri antenati? Prima sei stato Altair, un assassino nella Terra Santa del XII secolo Poi sei stato Ezio Auditore Un carismatico italiano con uno spiccato senso della vendetta Allora, che cosa abbiamo noi tre in comune? Esatto La mela dell'Eder Strano manufatto lasciato da... Quella... Gente Coloro che vennero prima Sei il potere della mela Hai provato di persona Oh, è stato divertente, vero Desmond? Ma le cose cambieranno Niente si sta frammentando e sta cadendo a pezzi E se non trovi il modo di sbagliarti Potresti perderti Per sempre Ok, ho disattivato il sistema di monitoraggio dell'animus Per liberare un po' di memoria Ma anche così è rischioso Desmond se la caverà La partizione ha funzionato L'animus è stabile I suoi segnali sono buoni Per ora? Ma è stato costruito per ricreare ricordi Non per simulare interi processi cognitivi L'animus farà la sua parte E Desmond farà il resto Che succede? Non riesco a muovermi Non... No! Ehi là! Mi hai appena superato 16 Oh, non ti hanno detto il mio nome Porca puttana Sono ancora nell'animus Hai subito un bello shock là fuori Rebecca Tirami fuori da qui Non possono aiutarti, Des Sei un uomo distrutto La tua mente è... A pezzi A pezzi? Mi sento bene Come sta a voi? Ehi! E guardami ora Parliamo, Ben Vieni con me Che posto è questo? Niente male, eh? Siamo nel cuore dell'animus Nel programma sperimentale Niente ricordi Qui solo fisica di base Simulazioni climatiche Ciao, mondo Là fuori hanno avuto il buon senso Di attaccarti qui Ti hanno salvato una vita Salvata da cosa? Adesso potresti essere in un ospedale A sbavare e a morsicarti la lingua Per ora l'animus ti mantiene intatto Evitando di creare un grosso casino Con tutti i tuoi antenati Ma se non trovi un giunto sincronico Tutte quelle personalità Si fonderanno fra loro E non sarebbe salutare Un giunto sincronico? Ci sto arrivando, aspetta Ecco Quella è la tua via d'uscita Mi prendi per il culo Ecco il problema Il tuo cervello è andato Hai in testa troppi fantasmi Troppe voci Allora come se ne esce? Ti fai strada a ritroso Nei dati conservati Trovi dei ricordi incompleti E li apri a forza Finisci ciò che hai iniziato Finché il tuo avo Non ha più niente da mostrarti Questo è un giunto sincronico E una volta fatto L'animus è in grado di separare Desmond da Ezio e Altair E farti tornare a casa Dentro il tuo corpo Come fai a saperlo? Perché è successo a me Ma il mio corpo È cibo pervermi Così sono bloccato qui Ha un avvertimento Quando passi di lì Tutto cambia Niente risultato Normale Ma il controllo ce l'hai sempre tu E sta a te trovare la via d'uscita Bene Se ti sbrighi puoi fare il tempo per l'eseguo di Lucy Cosa? Oh Non lo sapevo Lucy Oddio Mi dispiace Non ero io Non ero io Era quella voce Giunone Sarei impossessata di me Ma costretto Che sto facendo? Che cosa ho fatto? Che cosa ho fatto? Claudia Mia cara sorella Sono ad Acre ormai da una settimana In buona salute Ma preparato al peggio Gli uomini e le donne Che mi hanno nutrito e ospitato qui Mi hanno altresì avvertito Che è la strada per Masiaf Infestata da mercenari E banditi originari di altre terre Non oso immaginare Che cosa possa voler dire Quando lasciai Roma dieci mesi fa Avevo un unico scopo Scoprire ciò che era sfuggito a nostro padre In una lettera scritta All'anno prima che io nascessi Egli accennava una biblioteca nascosta Sotto il castello di Masiaf Un santuario colmo D'una saggezza inestimabile Che cosa vi troverò una volta che mi accoglierà Un manipolo di zelanti templari come temo Ho nient'altro che il sibilo di un vento freddo e solitario Da circa 300 anni Masiaf non ospita più gli assassini Possiamo ancora rivendicarne il possesso Siamo benvenuti fra le sue mura Ho abbastanza di questa lotta Claudia Non perché sia stanco Ma perché la nostra battaglia sembra andare in una sola direzione Verso il caos Oggi ho più domande che risposte Per questo mi sono spinto tanto lontano Per fare chiarezza Per trovare la saggezza lasciata dal grande Altair In modo da comprendere meglio lo scopo della nostra lotta E il mio ruolo in essa Se dovesse accadermi qualcosa Claudia Se le mie abilità dovessero tradirmi O le mie ambizioni traviarmi Non cercare giustizia o vendetta Ma insisti nella ricerca della verità Perché tutti possano beneficiarle La mia storia non è diversa da quella di tanti altri E il mondo non soffrirà Se dovesse finire anzitempo E il mondo non soffrirà E il mondo è un lavoro Prendetele idioti! Uccidete quel bastardo! Cercate! Ovunque! Lo voglia, Marta! Non ci sfoggerai! Anzio! Ti caverà il cuore dal petto con un cucchiaio e te lo farà ingoiare! Maledetta tempesta! Potrebbe essere ovunque! Maledetta tempesta! Cercatrice! Maledetta tempesta! La città è un'immagrazione! La città è un'immagrazione! La città è un'immagrazione! La città è un'immagrazione! Non la farai, Franca! Non la farai, Franca! Non la farai, Franca! La farai, Franca! La farai, Franca! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.